I'm falling in love, forgetting the hurt in the world, all the hurt in the world. Protecting my heart, but still letting go of my feelings, go of my feelings. Been through, been through, through the darkness and rain with you. Ciao ragazze, oggi ho deciso di realizzare il tutorial su uno dei makeup più richiesti e più apprezzati, ovvero lo smokey eyes. Io ho deciso di realizzarlo nero, però si può fare anche viola, blu, marrone, verde. E niente, vi lascio il tutorial. Per prima cosa applico un primer. Poi vado a prendere una matita dalla consistenza molto morbida, io utilizzo questa qui dell'Avon, e la vado a stendere nella parte centrale della palpebra mobile. Traccio una linea guida qui all'angolo esterno. Dalla palette Acid di Sleek vado a prendere questo bianco matte e vado a creare il mio punto luce qui all'angolo interno. Ora sfumo la matita. Ora prendo questo nero matte da questa palettina della Color Caramel e vado a pressarlo sulla matita. Sfumo meglio il bianco. Dopodiché prendo un pennello da sfumatura ed inizio a sfumare, cercando di non portare il colore troppo verso l'alto. Ora prendo questo marroncino dalla palette Rainbow 7 di Fraulein e lo applico dove ho appena sfumato il nero. Questo serve a dare tridimensionalità al make-up e far sì che non risulti troppo piatto. Ora riprendo il bianco di prima e lo applico sotto l'arcata sopraccigliare. Ok, passiamo alla rima interna in cui andrò ad applicare questa matita che è la numero 300 di Kiko. Ora riprendo il nero di prima e lo applico sotto la rima inferiore. Riprendo il pennello da sfumatura e lo sfumo leggermente. Riprendo la matita nera di prima e vado a intensificare l'attaccatura delle ciglia superiori. Come mascara applico il Super Enchant di Avon. Lavoro bene le ciglia in modo da volumizzarle e allungarle il più possibile, altrimenti con un ombretto così scuro finirebbero per non notarsi. Come blush vado ad applicare questo qui, che è il numero 01 di Debbie.
Infine nelle labbra vado ad applicare questo Glossy Lips di Pupa, che è il numero 200. Questo qui è il look completo e niente, spero vi sia piaciuto, vi mando un bacione, ciao, alla prossima!